Prima raccontare sempre in quel miracoloso periodo, qui stiamo nel 1903, una canzone che racconta anche qui un amore impossibile, un disperato innamorato che canta sotto il balcone della sua innamorata che è andata a sposarsi con un altro uomo, sembra il seguito della canzone di prima. Era il 1903 e Edoardo Nicolardi, poco più che ventenne, conosce una bellissima ragazza, Anna Rossi, se ne innamora perdutamente. Corrisposto, sempre fortuna, i poeti, quasi sempre. Però corrisposto da lontano, come usava allora nelle famiglie borghesi, soprattutto quando c'era, come in questo caso, differenza di censo. Questo perché il padre della ragazza, che era un ricco commerciante di cavalli, aveva già dato come promessa sposa alla figlia a un certo Pompeo Corvera, che aveva 55 anni più di suo figlio. Però era il proprietario di una serie di stabilimenti dermagaisti, era un proprietario di terreni, padre era diventato figlio, era tanto quanto devi aspettare. Naturalmente Anna poteva pensare di essere un certo di scambio, seppure a termine, anche perché dice, vabbè. Nicolardi dichiarò il suo amore ai genitori della ragazza che lo cacciarono via. Anna si oppose al matrimonio inutilmente. Si sposarono e vennero a abitare a Napoli. E Nicolardi la notte andava solo e disperato sotto a quei balconi. E una notte gli sembrò di vedere dietro quei vetri al primo piano Anna che lo salutava. Sconvolto andò al Gambrinus per farsi un caffè. Gambrinus, vale la pena di dirlo, per chi non è napoletano, è uno dei più famosi bar del mondo, e ha una caratteristica, pensate, non ha le porte, perché non chiude mai. 24 ore al giorno, 365 giorni all'anno, per cui non ha bisogno di porte. Pensate se non c'è una metafora più forte di questa per il cuore napoletano. Insomma, il poeta Valgallino scrisse la poesia Voce Notte con uno scopo non se stesso. Questa volta, diciamo, è stato più fortunato del suo collega, perché dopo pochissimo tempo Pompeo Corvera ci lasciò. Nel frattempo Edoardo, diventato famoso grazie alla canzone che ha scritto, è ricco e non c'è più nessun problema al matrimonio con la giovane di vedova che aveva 19 anni, Edoardo 21, e ebbero 8 figli e ci diedero, diciamo, questa meravigliosa canzone che si chiama Voce in Off.